Dio, che voglia di rompere tutto, cazzo! Allora scendo, esco di casa e mi misco fra una folla di giovani ragazzini strafatti Non voglio più pensare a niente, non voglio immaginare niente Sono io e non sono io, uno mi passo la bottiglietta dell'acqua Cazzo, è amara Ad un tratto mi sento felice Dio, faticare! E mi viene voglia di abbracciare proprio tutti Brio, potenza, palle, grita, orgoglio, ironia, vivacità Ma amici, vorrei guardare anche per farmi sentire così bene Questo, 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 questo è il nostro unico possibile dovere Allora, allevano tutti Fottetevi tutti Fottiti Mozart E tanto che sto ballando insieme a questi sconosciuti Mi sale il down E piango Sono il re Della pista da vallo La pista È una strada Piena di bo...